find the truth. You know love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brother. Per me il simbolo del Melegrano ha sempre toccato la mia identità, perché nei paramenti antichi della Chiesa il melograno è segno proprio del sacerdozio, la melograna. La scorza è la Chiesa, i chicchi di grano sono quelli che voi chiamate i fedeli, così. E quindi quello che voi avete scelto, che è poi il vostro carisma, per me è sempre stato a cuore, perché è un po' il segno anche oggi dell'essere inclusivi, del prendersi cura gli uni degli altri. Non v'è nulla di più soffocante. Un bimbo che soffre è deprimente e al suo cospetto ti senti impotente. Negli occhi di un bimbo brilla speranza e nel suo sguardo non v'è l'arroganza. Il bambino è spensieratezza, il bambino emana purezza. Appassionata è ogni sua azione e ottimista la sua visione, perché il bambino vede lontano, perché il bambino ti porge la mano. Poiché l'infante si fida ed affida, poiché l'infante cerca una guida. Eppure l'adulto sembra aver perso questo contatto con l'universo, smarrendo pian piano il suo io genuino nel suo lento e continuo cammino. Invece è il bimbo il vero io, perché lui è la prova dell'esistenza di Dio. In this modern world, or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I feel myself myself longing
La vita da bimbo in quella sorta di tiepido limbo dove è permesso di fare di tutto, dove sei visto come un piccolo putto. Al neonato è tutto permesso, può fare la cacca anche fuori dal cesso, anzi di più, gli dicono brave a ste creature e non contenti li puliscono pure. Pisciano ovunque a più non posso, pisciano a getto e ti pisciano addosso e tu non puoi dir loro nulla, devi asciugarli e metterli in culla. I bimbi poi mangiano e fanno i ruttini e tutti a ridere come cretini. Prova da adulto a fare un ruttazzo, tua moglie ti butta giù dal palazzo. Per non parlare delle scorreggine o del mangiare con le manine, talmente tanto il cibo in terra che sembra esplosa una grossa serra.
Ho visto un bimbo alla buon'ora toccare il seno di una bella signora, sotto lo sguardo intenerito e sorridente del di lei marito. Vorrei vedere se io domani andassi lì a piene mani a palpeggiare a più non posso, quanto il coniuge sarebbe commosso. E toccano tutto, vetri compresi, lasciando impronte che neanche ischimesi, e corrono nudi in riva al mare e piangono a caso quando gli pare. Se il bambino è cicciottello, tutti a dire: ma quanto è bello! Poi d'improvviso ti ritrovi cresciuto e passi da bimbo a detenuto. E se ti giro vita e un po' di abbondanza, tutti a dire: ma guarda che panza! Non vanno a lavoro, non pagano tasse. Ah, vorrei gioventù mi tornasse. Però, pensandoci bene, essere adulti non ha solo pene. Puoi bere birra, puoi bere vino. Ed ubriaco, sei come un bambino. Urli, piangi, pisci e gridi. Fai le faccine e poi sorridi. Peccato solo che il giorno seguente tu sia l'emblema del deficiente. C'è poco da dire, c'è poco da fare. Siamo proprio difficili da accontentare. Vuoi crescere in fretta quando bambino, mentre da grande vorresti essere piccino. In fondo sapete che c'è. Non voglio per nulla tornare bebè, perché io sono adulto e nessun mi comanda, e scelgo io in questa immensa landa. Sono cresciuto ed ora decido, e la mia vita sono io che la guido. Il mio potere nessun me lo toglie. Oddio, vabbè, a parte mia moglie. Omar Battistone.